Fagiolo, ma chi l'ha detto che non sei romantico? Coi tuoi tralci, raminghi, t'avvinghi, a plastici miseri appigli. Una volta eran frasche, in cui ci si poteva infrattare. Adesso son reti sintetiche, connessioni neurali frenetiche in cui capita spesso di doversi cercare. Gli schemi ti diverti a confondere e nuove trame sinuose a tessere. Foglie oblique su rette quadrate, verdi viticci, fiori vermigli, di traverso su convenienze impostate. I tuoi frutti son baccelli tesi e maturi, gonfiati al buio col sangue di luna, valve turgide schiudenti alle dita che stillano gocce di scivolosa fortuna. Magico in una notte puoi crescere in maniera straordinaria e mostrare a chi ti dà corda enormi castelli in aria, colmi di ricchezze, finali da favola e futuri sfavillanti, per poi dover fare i conti con orchi giganti. Insieme a te, con botte e pistole, Terence Hill e Bud Spencer, tante donzelle han fatto sospirare sulle piste di vari film western. Ora, proteina nobile dei piatti vegetariani, salvi vite animali, redimendo i cuori umani. Riempi gli stomaci dei miti come degli audaci, di tutti indifferente sconvolgi le viscere, dolori atroci a non volerli palesare, impeti inesprimibili per noi chiusi in questi cubicoli con speranze ascensionali, loffie inclinazioni che richiamano derisioni da quelli con già la puzza sotto al naso, stitici stronzi, con la faccia di terga e la testa di verga che preferiscono patinati umori a schiette espressioni di moti interiori. O fagiolo, non contrirti se qualcuno ai tuoi afflati di te il rispetto perda. Non si è accorto il poveretto che senza amore questa vita è comunque tutta merda.